Le bionde trecce, gli occhi azzurri e poi le tue calzette rosse e l'innocenza sulle gote tue, due aranze ancor più rosse e la cantina buia dove noi respiravamo piano e le tue corse le ho detto e no, oh no, mi stai facendo paura Dove sei stata, cosa hai fatto mai? Una donna, donna, donna dimmi Cosa vuol dire sono una donna ormai? Ma quante braccia ti hanno stretto e tu lo sai per diventare quel che sei, che importa tanto tu non me lo dirai purtroppo Cari spettatori, restate sulla sedia, signori mi presento, sono la commedia non so fatto ad ossa ma di atti che vi lascio rimborsati o soddisfatti il mio cuore è chiamato trama, gente che si odia e che si ama il mio sangue è tutto ciò che accade dal bacio al duello con le spade il mio cibo è il vostro battimani, il mio veleno, gli attori cani io so la commedia e mi divido in atti per raccontare gli straordinari fatti di quei due cavaliere e della loro dama, di chi crede di amare e chi invece ama si narrerà del poeta Sirano e del suo naso, che pare modellato con lo stucco ma non ditelo al guascone, non è il caso, perché ce l'ha davvero, mica è un trucco è di Cristiano, giovane cadetto, che si esprime poco meglio di un gibbone ma fascino è di bel aspetto, un po' di fantasia, questa è finzione e entrambi ardono d'amore, questo è il bello per Rossana, cugina di Sirano che di quest'ultimo adorerà il cervello, ma ama corpo e viso di Cristiano ma l'ora dei preamboli è finita, è ora che si vada ad incominciare a testere le trame e poi l'ordito, a svolgere, cucire e ricamare che squillino le trombe, signori spettatori, che parlino gli attori